polvere. Prima di questo. Questo Basta sfruttare. Dico io che devo fare? Prima tirare quello dietro. Questo, cioè, essere in mira. Tirarlo finché scatta. Tira, no, ci vuole molta forza. Ecco, basta sfiorarlo, proprio sfiorarlo. Questa la mira com'è? Qua deve essere il mirino oppure con... No, qua basso. Sì, l'ho dovuto limare che era troppo alto. Proprio basso. Basta subito sbaglio. Ti ho detto basta sfiorare. Forse hai sparato alto, ma non sai che l'hai preso. È bello lo stego. Proprio appena... C'è un soffio. Non so. Cioè, perché tutta la forza la fa il primo. Lo metto proprio in tiro. Intero. Che faccio? Lo vado a... si vede? Vediamo. Pronti? Attenzione che c'è uno sparatorio. Ha preso nel fegato. Poverino. Se la nebbia... No, un po' di sporcizia magari, non si riesce. Oh, quello è. Vedi che abita. Uguale. Vedi? Poi ci metto la borra. Ma può perdere, può schiatare se non va bene. Borra. Minchia, raga. Mese, Borra. Pallino. Vedere è un sadico delle cariche potenti. Ecco, come invece... Chi vuol provare? No, Mi piace una potenza. Che danno? Lo vuoi provare? Me l'hai fatta portare? Manco l'hai provato. Infatti io quello di mia figlia, ho comprato Guarda che quello 28 grammi. l'ho preso, 28 grammi. Figli mia, io ora tutti 40, 46 pallettoni, quindi... Mi piace, ma la sento quando lo fai. No, piacere. Ora si dovrebbe vedere la fiammata. Buono. L'hai presa? Gaeta! Quella là ci vuole. Io ci metto così, ci metto. Tanto che può succedere? Niente. Tieni che vola. Sporge un bel po' ed è perché c'è la semola. Pure a me era sembrata. Attenzione! Occhio alla fiammata! La fumata è venuta, ingegnere. La fumata è venuta. Ah sì? E ora comincia a far buio. Pensa che precisione, il cecchino posso andare a fare. Senti? Vedi? Niente, non ti convince sta pistola. È meglio il 32, guarda. No, meglio 45. Ah, grazie. Però la 45 c'è il discorso che devo usare quelle palle per forza. Aspetta.